5, 4, 3, 2, 1, vai! Inversione destra, per inversione sinistra, 300, Shikan 4, entra a destra, 300, stacca, destra 2, inversione sinistra, no leva, occhio buco, 200, attenzione, sinistra 3, sacrifica subito inversione destra, per inversione sinistra, forse leva, 100, destra 2, attento, sporca, chiude a rail, sporca, chiude a rail, 50, stai largo, inversione sinistra, stai largo, inversione sinistra, al muro, sconnesso, sinistra 2, 100, sporco, inversione destra larga, salto, stai a sinistra, 200, anticipa, destra 2, attenzione, sinistra 2, 100, buca in destra 2, buca in destra 2, per inversione sinistra, stai largo, per destra 3, gira, gira, per destra 3, attenzione, attenzione, inversione sinistra, attenzione, inversione sinistra, 80, inversione destra, 80, sinistra 3, occhio tombino, 100, inversione sinistra, destra 3, lunga, per sinistra 3, sacrifica, all'uscita, subito, chicane, chicane, 150, 150, stacca a destra 2, subito inversione sinistra, inversione sinistra, 150, chicane 4, entra a destra, 100, stai largo, in versione sinistra, inversione sinistra, 200, chicane 4, entra a destra, 300, destra 3, taglia dritto per inversione sinistra, un giro fatto, 300, chicane 4, entra a destra, 300, wow, stacca, destra 2, inversione sinistra, no, leva, occhio buco, 200, attenzione, sinistra 3, sacrifica, subito, inversione destra, inversione destra, inversione sinistra, leva, 100, destra 2, attento, sporca, chiude a rail, sporca, chiude a rail, 50, stai largo, inversione sinistra, al muro, sconnesso, sinistra 2, 100, sporca, inversione destra, allarga, salto, stai a sinistra, 200, anticipa, destra 2, attenzione, sinistra 2, 100, buca in destra 2, per inversione sinistra, stai largo, per destra 3, gira, gira, destra 3, stacca, inversione sinistra, attento, 80, inversione destra, 80, accenno sinistra, destra 3, 80, sinistra 3, occhio tombino, 100, 100, inversione sinistra, destra 3, lunga, per sinistra 3, sacrifica, subito, chicane, 150, destra 2, subito, inversione sinistra, destra 2, subito, inversione sinistra, 150, chicane 4, entro a destra, 100, stai largo, inversione sinistra, per inversione destra, occhio, 200, chicane 4, entro a destra, 300, 300, destra 3, taglia dritto, per inversione sinistra, inversione sinistra, 2 giri fatti, adesso usciamo, 300, chicane 4, entro a destra, 300, stacca, destra 2, inversione sinistra, non leva, occhio al buco, 200, attenzione, sinistra 3, sacrifica per subito, inversione destra, inversione destra, inversione sinistra, leva, 100, destra 2, attento, chiude, sporca al rail, chiude, sporca al rail, 50, stai largo, inversione sinistra, al muro, attento, sconnesso, sinistra 2, 100, sporca, inversione destra, larga, salto, stai a sinistra, 200, anticipa, destra 2, attenzione, sinistra 2, 100, buca in destra 2, buca in destra 2, per inversione sinistra, stai largo, destra 3, gira, gira, destra 3, stacca, attenzione, inversione sinistra, destra, 80, inversione destra, 80, accenno sinistro, destra 3, 80, sinistra 3, occhio tombino, 100, inversione sinistra, destra 3, lunga, per sinistra 3, sacrifica subito, chicane, 150, dai, manca poco, 150, stacca, destra 2, per subito, inversione sinistra, 150, scan 4, entra a destra, 100, esci, 100, esci, occhio alle barriere, molla, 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 bravo, grandissimo,